Sì. Lo show del sabato sera. Sì, brava. Va bene. Sì, lo show del sabato sera, alle 21. Lo show del sabato sera. Allora Nina, dobbiamo fare? Facciamo anche... Allora, io ho pensato che facciamo. Allora, la sigla io la faccio prima io. Fai tu, fai tutto tu. E poi la fai tu. Perché sai, abbiamo il fatto che abbiamo il doppio auto che non si sente insieme. No, ma fallo tu, io ti seguo. Fallo tu. Ma tu no. Io faccio prima la sigla. Poi tu canti un po'. Poi facciamo la poesia. La faccio prima io. E poi la fai tu. Poi faccio la balzelletta. E tu... Nina, sì, dobbiamo fare anche prove di canto. È il prove di canto. Eh, ad esempio... Ma quante cose vuoi fare in venti minuti? Non ti preoccupare. Non ti preoccupare. E tu fai un papocchio. Troppa roba vuoi fare. No, no, noi vediamo come viene. Non vediamo come viene. Lì, Nina, perché c'è stato per esempio, no? Ad esempio. Io non capisco. Che succede? Ripeti. Io non capisco. C'è, ce l'hai ripetuto? Io non capisco. Che succede? Vedi, Nina, tu, Nina, che sei ad ammurlata nera, che sei in barabona. Io non capisco. Che succede? Aspetta, aspetta. Tu sei la dark lady. No, io, allora, allora... No, tu casinina, casinina. Siamo chiari, siamo chiari. Sì, tu sei Nina qua. Quella è Marina, ma Marina... Quella è una cosa. Allora, scusa un attimo. Quella, Chella... Stiamo a sentire. Stiamo a sentire. Chella... Chella... In questo preciso momento è frizzata. Ehi, hai già capito? Hai capito? È caduta la calamita. Allora, Nina. Hai capito? Ehi, stai facendo il caffè? Allora, Nina. Chella è frizzata? Hai capito? No, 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 no. Ci sta Ninuzza. Stai... Secondo me era meglio quando si bloccava. Vabbè. Hai capito? È un esempio? No, no, quello non ci sta. Ah, ok. Allora facciamo una cosa, Nina. Ma vedi come esce il napoletano, però. Ehi, ti ammarà a fare la muriata nera, perché come appena ci vediamo, io e te dobbiamo suonare e cantare la muriata nera. Ti vediamo. Andò, andò, andò. Vieni con me. Dove? A fare spettacoli teatrali. Un teatro. Eh. Ah, ma è vero. Eh. Vero, vero. Faccio più spettacoli e te. Ma veramente fa? Eh. Oh. Vieni di me. Che la sai. Allora, io quando faccio teatro non lo faccio perché, veramente, perché mi devo divertire prima io. Esatto, bravo. Oh. Se tu sei d'accordo ci divertiremo tantissimo. Io sono sempre d'accordo con te. Vabbè. Allora, come sono usato a te? Nina. Allora, ripeti questa strofa. Sì, sì. Ripeti questa strofa. Sì. Aritto parulano e me parlammo. Aritto parluame ne parlammo. No. Parulano, parulano. Parulano. Bravo. Aritto parulano ne parlammo. Aritto parulano e me parlammo. Aritto parulam e me parlammo. Perché ci ragionammo? Perché ci ragionammo? Perché ci ragionammo. chissà che? chi stifatta? chi stifatta? ci spiegam? ci spiegam? ha detto parulano e ne parlam perché ci hanno ragionato chi stifatta? ci spiegam? troppe, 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 troppe. la parulana deriva da padula, palude, abitante delle paludi. palude, pa, lude. è perfetto. guadine, tu ti immagini, facciamo da muriata nero. a te ho messo in amore. ho messo in amore.